Vai al tuo cuore infranto. Se pensi di non averne uno, procuratelo. Per procurartelo sii sincero. Impara la sincerità di intenti lasciando entrare la vita, perché non puoi davvero fare altrimenti. Anche mentre cerchi di scappare, lascia che ti prenda e ti laceri, come una lettera spedita, come una sentenza all'interno che hai aspettato per tutta la vita, anche se non hai commesso nulla. Lascia che ti spedisca, lascia che ti infranga, cuore. L'avere il cuore infranto è l'inizio di ogni vera accoglienza. L'orecchio dell'umiltà ascolta oltre i cancelli. Vedi i cancelli che si aprono. Senti le tue mani sui tuoi fianchi, la tua bocca che si apre come un utero, dando alla vita la tua voce per la prima volta. Vai cantando, volteggiando nella gloria di essere estaticamente semplice. Scrivi la poesia.